la collina. Dove sono Elmer, Herman, Bert, Tom e Charlie? L'abulico, l'atletico, il buffone, l'ubriacone, il rissoso. Tutti, tutti dormono sulla collina. Uno trapassò in una febbre, uno fu arso nella miniera, uno fu ucciso in rissa, uno morì in prigione, uno cadde da un ponte, lavorando per i suoi cari. Tutti, tutti dormono, dormono, dormono sulla collina. Dove sono Ella, Kate, Meg, Edith, Lisi? La tenera, la semplice, la vociona, l'orgogliosa, la felice. Tutte, tutte dormono sulla collina. Una morì di un parto illecito, una di amore contrastato, una sotto le mani di un brutto in un bordello, una di orgoglio spezzato mentre anelava al suo ideale, una inseguendo la vita lontano, in Londra e Parigi, ma fu riportata nel piccolo spazio con ella, con Kate, con Meg. Tutte, tutte dormono, dormono, dormono sulla collina. Dove sono zio Isaac e la zia Emily? E il vecchio Tawny Kincaid e Sivin Houghton? E il maggiore Walker, che aveva conosciuto uomini venerabili della rivoluzione? Tutti, tutti dormono sulla collina. Li riportarono, figli morti dalla guerra e figlie infrante dalla vita, e loro bimbi orfani piangenti. Tutti, tutti dormono, dormono, dormono sulla collina. Dov'è quel vecchio suonatore Jones, che giocò con la vita per tutti i 90 anni, fronteggiando il nevischio a petto nudo, bevendo, facendo chiasso, non pensando né a moglie né a parenti, né al danaro, né all'amore, né al cielo? Eccolo, ciancia delle fritture di tanti anni fa, dove corse di tanti anni fa nel boschetto di Cleary, di ciò che Abe Lincoln disse una volta a Springfield.